Il mulinello. Uno strano vento caldo soffiava dal sud. Un piccolo mulinello nel prato arrivò. Voleva giocare a giro tondo con il mondo. Girava piano per paura. Provare voleva l'ebbrezza senza farsi un gran male. Nel suo girare tante foglie ammucchiava, che felici e curiose della novità, volean provare anch'esse a girar. Ma in quel folle andare in giro tondo, si trovarono in aria sempre più su. Anche i bambini si divertivano e lo inseguivano festosi nell'aia. Volean per gioco librarsi in volo come facean le foglie portate dal vento, per provare la sensazione della libertà. Ci provava il mulinello a sollevarli per farli volare. Ma troppo pesanti erano per lui. Non aveva ancora la forza. Allora pensò di farli divertire e cominciò a tirar loro il berrettino. Mentre girava sempre più veloce, glielo strappava quasi furtivo, mandandolo in su e poi in giù, facendogli fare un giro intorno al visin. Una mamma strabiliata gridava spaventata, i capelli spettinati, i vestiti stropicciati. Son sudati, la febbre gli verrà. Ben presto il mulinello di quel gioco si stancò e correndo verso il cielo si allontanò. Portò con sé un gruppo di foglie, oramai stropicciate e moribonde, che in quel salir verso il cielo segnarono l'amaro lor destino. L'aria, che poco prima era torbida e afosa, come per magia tornò fresca e profumata. In cima ad un albero di pesco cinguettava nervoso un passerotto. Aspettava la sua compagna che era andata a fare un giro. Temeva per la sua sposa che tardava ad arrivare. Forse il mulinello l'aveva portata come una giostra a girar su nel cielo. Lui non osava lasciare il nido ed andare a cercarla. Incustodito agli altri animali, sarebbero entrati nel suo giaciglio a fare scempio dei suoi rampolli. E allora, testardo ed imperterrito, guardava a vista la nidiata. Finché, vedendola arrivare, giubilò. Gli corse incontro per farle festa e tornare insieme alla loro casa, dove l'attendevano la loro prole. Intanto il mulinello, nel suo andar su, si era perso nell'immensità del cielo. Non sapeva più dove andare e per non portarsi il fardello, lasciò cadere come una pioggia le foglie portate nel suo girovagar. Adesso un altro gioco lo attirava. Aveva visto un bell'arcobaleno e voleva provare ad attraversarlo, a correr veloce fra quelle luci, scoprire come si formavano tutti quei meravigliosi colori. Anche le nuvole poco dopo lo attirarono. Senza pensarci nemmeno un po', si tuffò spensierato dentro di esse, come faceva con l'acqua di mare. Scoprì meravigliato nuove sensazioni. Era come entrare in tunnel buio, per un momento sentire l'angoscia e poi d'improvviso vedere la luce, un raggio di sole, un raggio di vita. Incuriosito salì più in alto, nuovi orizzonti vedeva davanti, nuove terre gli giravano intorno, nuovi cieli gli stavano sopra. Il suo girovagare nell'universo forse un giorno finalmente finirà. Tornerà nuovamente alla terra a far girare dispettoso le foglie, dicendosi che ha girato tanto per tornare di nuovo dove, smanioso di conoscere il mondo, era partito un giorno per gioco, per fare nuove esperienze e scoprire che alla fin fine è molto più bello poter scoprire le bellezze del suo mondo esteriore.